ho sceso dandoti il braccio almeno un milione di scale e ora che non ci sei è il vuoto ad ogni gradino anche così è stato breve il nostro lungo viaggio il mio dura tuttora né più mi occorrono le coincidenze le prenotazioni le trappole gli scorni di chi crede che la realtà sia quella che si vede ho sceso milioni di scale dandoti il braccio non già perché con quattro occhi forse si vede di più con te le ho scese perché sapevo che di noi due le sole vere pupille sebbene tanto fuscate erano le tue non ho mai capito se io fossi il tuo cane fedele e incimurrito o tu lo fossi per me per gli altri no eri un insetto miope smarito nel bla bla dell'alta società erano ingenui quei furbi e non sapevano di essere loro il tuo zimbello di essere visti anche al buio e smascherati da un tuo senso infallibile dal tuo radar di pipistrello non hai pensato mai di lasciar traccia di te scrivendo prosa o versi e fu il tuo incanto e dopo la mia nausea fu pure il mio terrore di esser poi ricacciato da te nel gracidante limo dei neoteroi pietà di sé infinita pena e angoscia di chi adora il qua giù e spera e dispera di un altro chi osa dire un altro mondo strana pietà azucena atto secondo chiaramente